Vai con l'amico noi! Sì! Mi la necca a noi, che gira! Vieni qua, signora! Vieni qua! Non si vedeva? Non si vedeva? Non si vedeva! Non si vedeva, non si vedeva! Vieni qua, non si vedeva! Non è un po' di tavolasse, un menzuccio! Di cero! Signora, di cero, è quarantina! E poi voliamo pure... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.